10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 3-0, subito chiudi sinistra 3-0, in destra 3 più, più sali, 30, sinistra 3-0 chiudi, 30, dosso, destra 3-0, e dosso dritto, 30, destra 4-0, 50, piega destra, in sinistra 4-0, 70, destra 3 più, destra 3 più, e dosso e subito destra 3-0, e destra 3-0, e destra 3-0, in sinistra 3-0, in destra 3-0, 30, sinistra 3-0, e dopo dosso destra 3-0, destra 3-0, 40, 90, destra 3 meno, tieni destra per torrentino sinistro chiude alla fine, 30, tieni suddosso, 30, dopo dosso, destra 3 meno lunga, in sinistra 3 tieni interno, 30, tieni sinistra, destra 4 più e piega sinistra, dosso dritto 100, giù in fondo, sinistra 3 meno chiudi, sinistra 3 meno chiudi. 50, ritardo destra 3 meno alla fine, in sinistra 3 più lunga, e sinistra 3 più, 30, destra 3 più chiudi, in sinistra 4 meno, 70, destra 3 meno sconnessa, 50, sinistra 3 molto sporca, 50 con piega destra, e sul dosso piega sinistra non tagliare, 30, destra 3 più, 70 con piega destra, e attenzione sinistra 2 più sconnessa, piega destra, e sinistra 2 più sconnessa stacca, in destra 3 meno meno la cabina, 20, attenzione, attenzione, dosso scendi subito, destra 2 lunga, e subito tornantino sinistra poco leva, bravo, destra 3 meno lunga lunga, 30, piega sinistra, 40, al dosso scendi in sinistra 3 meno meno tossata, 30, 30 sinistra, e attenzione, attenzione, destra 2 molto sporca, 30, sinistra 3 tossata, in destra 3 tossata, in sinistra 3, in destra 3 lunga, 30, destra 3 meno, indosso sinistra 3, apre, 60, sinistra 3 più, subito sinistra 3 più, in attenzione, attenzione, sinistra 3 meno scende, in destra 3 meno, dosso interno, subito sinistra 3 meno, gira, per destra 3 apre, bravo, 40 sinistri, destra 3 meno, 30, sinistra 3 più, 30 addosso, piega sinistra sul dosso, poi sinistra 3, e dopo, attenzione, attenzione, in versione sinistra, vai, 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 50, destra 3 più, tieni interno su destra 4, per sinistra 3 più, chiudi alla fine, per destra 3 più, ritarda, per destra 4, per sinistra 4 meno, chiudi, per destra 4 più, 300, ritarda poco a destra 3 più, tieni esterno su piega a sinistra, 150, chiude sinistra 3 più, 40, sinistra 3 più, tieni esterno, occhio a cambio strada con dosso scende, vai, 50, tornante destro, taglia poco, sinistra 3 meno meno, taglia, per destra 3 più, piega sinistra 30, sinistra 3 meno meno, per destra 3 lunga lunga, 50 addossati, destra 3 meno, 30, sinistra 3 più lunga, due tempi, sul cambio asfalto, e 1, e 2, 30, destra 3 più, 30, destra 3 più, sprocca in taglia e toria, e subito destra 3 lunga lunga, tieni esterno, e all'ultimo palo chiudi, per sinistra 3 più, 30, sinistra 3 due tempi, 1, e 2, destra 3 meno meno, sale, occhio che punta fuori, piega sinistra, 50, piega destra, subito destra 3 più, in sinistra 3 meno, 40, destra 4 meno, 50, largo, destra 3 più, in sinistra 3 più, tieni esterno, 40, destra 3 meno, in sinistra 3 lunga lunga, per sinistra 3 più, per sinistra 3 più, 50, al palo piega destra, 70, piega sinistra, e subito destra 3 meno, in sinistra 3 più, 50, tieni centro e dosso dritto, e sul secondo dosso, destra 4 più, scende, subito sinistra 3 meno, tieni interno, 50, e sul destra 3 più, tieni centro, subito destra 3 meno, chiude, per sinistra 3 meno, apri alla fine, 20, sinistra 3 lunga, tieni interno, e piega destra, 30, destra 3 meno, 40, attenzione sinistra 3 meno, chiude alla fine, destra 3 più, apri, 60, tieni esterno, destra 3 chiude al palo, per sinistra 3 meno, per sinistra 3 meno, per destra 3 meno lunga, per sinistra 3 meno, per sinistra 3 meno meno, in sinistra 3 apri, 70, all'incrocio destra 3 meno sporca, 50, addosso sinistra 3 più, scende, 40, destra 3 più, subito destra 3 meno sporca, 50, destra 4 lunga lunga, e al palo destra 3 meno, e al palo destra 3 meno, 30, destra 4 più, 50, piega destra, per sinistra 3 meno, per destra 3 più, 50, piega sinistra, per sinistra 3 meno, lunga lunga molto sporca, alla fine apri, ma è sporco, 40, sinistra 3 meno, per destra 3 lunga, stringe alla fine, piega sinistra e piega destra, e attenzione sinistra 3 meno taglia, in destra 3 meno meno, in sinistra 3 meno meno sale, in destra 2 più sale, in sinistra 2 più sale, per destra 3 meno meno sale, 70 sinistri, sinistra 4 meno, 50, sinistra 3 meno, 50 sinistri, piega destra, 70, piega sinistra, tiene l'interno fino alla fine, 30, destra 3 più lunga, per sinistra 3 più taglia, piega destra, 50, allo steccato destra 3 meno, 40, sinistra 3 meno taglia e chiude, per piega destra e piega sinistra, attenzione attenzione, destra 3 meno meno sporca, 3 meno meno sporca, 40, sinistra 3 meno meno, 30, destra 3 meno meno, per sinistra 3 meno meno chiude, per destra 3 meno meno chiude, per sinistra 2 più gira, per sinistra 3 apre, minchia che è successo? vai vai, che è successo? che se non so, vai vai, e non cammina, accelera? no, non accelera, che è successo? è spento lo stacca batterie, si è spento, vai vai, sinistra 3 apre, 70, destra 3 meno, subito sinistra 2 più, per destra 3 sale in due tempi, e 1 e 2, subito sinistra 2 più, 30, sinistra 3 meno, in destra 3 più, in sinistra 3 più, in sinistra 4, e attenzione, destra 3 meno chiude, e piega destra, 70, accancello destra 3 più, in sinistra 3 più, taglia interno, 50, destra 3 più, 30, destra 3 meno, in sinistra 2 più lunga, bravo, 30, destra 3 meno meno due tempi, 30, sinistra 3 meno, in sinistra 2, vai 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 vai, fine, ok fine, mamma, mamma, porco